Ignobile plebaglia, così rincompensate i sacrifici fatti per voi, ritirateli, dimostratevi uomini e domani Roma rinascerà più bella e più superba che pria. Bravo, grazie. E' piaciuta questa parola, pria? Il popolo, quando sente le parole difficili, si affeziona. Ora glielo ridico, più bella e più superba che pria. Bravo, grazie. Più bella e più superba che pria? Bravo, grazie. Più bella e più superba che pria? Bravo. Più bella che pria? Bravo. Bella, grazie. Bravo. Bravo ! Sì ! Bravo ! Bravo ! Grazie ! Bravo ! Lo vedi ? Il popolo, quando si abitua a dire che sei bravo, pure che non fai niente, sei sempre bravo. Guarda, più che da tu nonno. Domani ! Domani ! Domani quanti ne abbiamo del mese ? Domani saranno fatte grandi distribuzioni di vino, di olio, di carta moschicida e di sesterzi. Panem e te circenti ! Panem e te circenti ! Parla bergamasco ! Eccomi a voi tutto d'un pezzo, io vi darò tutto, basta che non domandate nulla !